Ti amo. Ti amo. Far bene l'amore, fa bene all'amore. Personal a tu, molto più che anticoncezionale. Personal ritardante per lui, personal stimolante per lei, personal anatomico per lui e per lei e il nuovo naturale extra sottile. Far bene l'amore, far bene l'amore, far bene l'amore. Personal a tu.